Solo poche parole io e te Non ho avuto occasione sai com'è Pensare troppo a volte è un errore E non mi servono tante parole Nei tuoi occhi ogni cosa diventa semplice E quando non mi vedi ti guardo ridere E quando non mi vedi Succede tutto per una ragione E la ragione magari sei tu Non ho niente da nascondere E tu? Succede tutto per una ragione E la ragione magari sei tu Non ho niente da promettere Ma da scommettere con te Senza effetti speciali Non ho niente da speranza Non ho niente da speranza Sono convosati Si non ho niente da speranza Ma da speranza Ma da speranza Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Eccoli qua Anche per loro gara finita Ok, frenala Possibilmente Facci stare tranquilli Sei contento? Contentissimo E cosa avresti cambiato oggi? Ma, no, niente Qualche chilometro in più si sarebbe stato Roberto, anche tu? Sì, ci siamo veramente diventiti E la dovevo Insomma, hai capito? La richiesta è unanime Qualche chilometro in più Speriamo per l'anno prossimo Che insomma Se cambi qualcosa Che sia più lunga Che sia più lunga Dovete chiederlo a Sanni e Mauro Nivola Francesco Che sia più lunga la gara Va bene Applauso e foto Per i nostri amici Francesco e Roberto Noni assoluti Terzi di gruppo E primi di classe Non ci posso credere Ce l'hanno fatta Per il rotto della cuffia Proprio E adesso? No, no Adesso vanno via Non ti preoccupare